Ciao creatura, io sono Eka di Splendente e benvenuta o bentornata nel regno di Kusai A grata e richiesta di tante persone, soprattutto Tokyo Berry ASMR, porto di nuovo le visual novel Ho scelto, allora ho fatto scegliere su Instagram la tipologia, avete scelto Suspense E ho scaricato gratuitamente questa storia che è The Web of Lies Ho fatto scegliere il nome e quello che ha vinto non ci sta Il nome era Susan la mangia sogni E ci sta fino a Susan la mangia E sogni non ci sta, quindi ci sarà Susan la mangia Sono felici Possiamo anche cambiarle a conciatura Così un po' più Io la Susan la vedrei bene con questa chioma Poi la carnagione io la farei mezza Così Eh, non sai, mi ha fatto un rumore Poi c'è così o così Allora io come Susan la mangia opterei per questo outfit sobrio ed elegante Ok, fatto, iniziamo Susan la mangia Sto già ridendo Inizia la storia Spero di non aver messo l'audio Ok Apri la finestra su una splendida vista del Golden Gate Bridge Nuova città, nuovi inizi Non so Susan la mangia che tono è tanto normale Poi si vedrà Dov'è Brian? È di sotto Eh, sia Becky È di... Allora, sia Becky Ma non ho voci un po' più È di sotto Ti ho detto che tuo fratello sarebbe rimasto sconvolto dal trasferimento Addirittura Che ami Brian dal piano di sotto Cosa ne pensi della nostra nuova casa? Brian, come al solito, non dice nulla Divisa è inespressivo Mi manca così tanto il vecchio Brian così pieno di vita Ah, cosa è successo? Il campanello suona È la tua padrona di casa Allora, secondo me la padrona di casa è la rimocia Signora Smith Sono venuto per parlarti Sono venuto per parlarti E uso i pronomi maschili Sono venuto per parlarti Di alcune regole della casa Lo so cos'è quello Lo so cos'è quello Niente feste umorose Niente animali Nell'appartamento E cosa più importante Pagare l'affitto per tempo Sei intelligente Ma non abbastanza per pegarmi Se scappo che violate anche solo una delle mie regole Potete dire addio a questo appartamento Se hai bisogno di qualcosa Sarò nel mio appartamento al piano di sotto Già la faccia d'astro L'antipatica La signora Smith se ne va E tu chi chiudi la porta Vai a dormire Domani sarà il tuo primo giorno di lavoro Da Walmart E non vuoi fare tardi Buonanotte Brian Domani sarà una giornata entusiasmante Alla tua nuova scuola È un bambino Brian Le accalisti i capelli E spegni la luce Scusi senza casa Guardi fuori dalla finestra Ti rendi conto che è già mattina Cosa vuoi indossare per il tuo primo giorno di lavoro Allora Hot Oppure Perfect Ma cambia colore di capelli Quanto costo? 203 Tutti i soldi che abbiamo Ah no Con 100 minuti un video Un video Wow Bellissimo L'ho fatto Non male Mi piace Mi sento già pronta per Walmart Ti dirigi rapidamente da Walmart E trovi il supervisore Siamo vestiti anche troppo legati Io voglio dire Salve Sono Susan La mangia La nuova scuola Il supervisore Dà una veloce occhiata Al tuo outfit E sorride Il supervisore Ti informa di riempirti Di riempire gli scapali Sulla sinistra E di applicare le etichette Con i codici a barra Su ciascun articolo Alla tua destra Ma non dovrebbe darci la divisa Wow Finisci tutto un mattutino Al Walmart E vai al tuo secondo lavoro Al pub Ah ok Facciamo le botanasse Al pub Tocchio peri So che sto intendo tantissimo Dicevano Al lavoro al pub Tipsy Fox Typesy Fox Non so Buona fortuna Tu primo giorno Volevo dire notte Alla tipsy Chiamiamola tipsy Alla tipsy Fai solo attenzione ai clienti Potrebbero darti sui nervi Benissimo Pensi a quanto tu ti abbecchi Adori il suo alcol Alcolizzata Sai come comportarti Con un ubriaco Benissimo Cosa mai potrebbe accadere Non passa molto Tempo Prima che un Mocciosetto Ricco Entri Con il suo gruppetto Allora Come facciamo Non so che voci fare Ma la voce È tipo Cezza Insomma Cavolo No Ryan Di nuovo La tua collega Melissa Corre al bagno Ti chiedi Perché sia scappata Così improvvisamente E sembrasse Così stressata Voi dai ragazzi Non sono affari tuoi Non sono affari tuoi Psst Dov'è Melissa È in bagno Non va bene A Ryan non piace aspettare Nessun problema Vado io Ciao Cosa mi porto Oh Sei nuova per caso Tutti sanno cosa vuole Ryan C'è si dà Di lei R R Mi scusi Non lo so Non è un problema mio Bambola Ryan legge il tuo nome Nel patch E passa le dita Verso i capelli castani Ordinerò Un bocconcino Dalle labbra infocate Susa la mancia Scusa Mi fa ridere Scusa Scusa La tua collega Ti porta via Porbottandoti Il suo solito ordine Ryan è un grandissimo idiota Molesto lo staff femminile Perché non vi lamentate Con chi Ryan è il nipote Del proprietario del pub Ecco perché Tratta le persone Come se le possedesse Sì Sì So che sarà difficile Ma ti abituerai Come tutte le altre Dovrei pensare A trovarmi un altro lavoro Per esempio Cioè Ma il pub Mi paga abbastanza bene E allora Supportiamo Cioè Anche nei videogiochi Devo supportare La gente Cos'è questo? Togli pubblicità Rimuovi annunci Paghi 1 euro 99 Cioè 9 euro Che c'è Vai a casa stanca E assonnata Cioè Anche nei videogiochi Bisogna Sopportare Per Per Guadagnare Sia Becky Sia Attormentato Sul divano Con la tv accesa Sia Becky Hai cenato? Sia Becky Come al solito È completamente sbronza Benissimo Dice che vuole bene A te Brian Ama Un pochino di più Il suo alcol Spegni la tv E le metti Delicatamente Sopra una coperta Il primo giorno È stato un insieme Di esperienze Belle e brutte Ti chiedi Cosa ti aspetterà Nel prossimo giorno In attesa Del prossimo capitolo Parte 1 Capitolo 2 Il mio vicino sexy Scusa Stai per incontrare Qualcuno molto Splichiale Ti svegli Sentendo Un trambusto Fuori dall'appartamento Perché la signora Smith Sta urlando Così tanto Lasciami cambiare Prima No Mi tengo così Perché così Non mi piace Così dove cazzo Rola vado Con le zinne di fuori Tutta Siamo andati da Walmart A lavorare Vestiti Tutte bene Ripensandoci Passerò Per la porta Usa lo spioncino Spio Spiociamo Come si dice In certo Ok Guardi dal buco Della serratura Riesci Amola appena A vedere La signora Smith Sfogata Che discute Con un ragazzo Ben messo Un ragazzo Ben messo Nel corridoio Apri delicatamente La porta Spioci Stai calma Vicino Si chiama solo vicino Stai calma Bonita È un cane Da terapia Non morde Le vegole Sono vegole Giovanotto Non sono ammessi Animali Ti Ti lo fissi Ho introdotto La casa Ti lo fissi Finché non se ne accorgi Diventi rossa E smatti la porta Torni alle tue faccende Mattuttine Mentre Brian È affacciato alla finestra Per finire stare in casa Brian Smetti Di essere un introverso E beh Adesso è guarito Non ti preoccupare Perché non vai a parlare Con gli altri ragazzi No Ti stanno ancora Pugliettando Non si sa Poveretto Brian È infastidito Dal tuo essere E costantemente Petulante E finalmente esce Oh Anche io Sono stanca Di susa la mancia Non si è ancora ripreso Dal trauma Di perdere Sua madre Preferisce parlare In monosillabi O tramite azioni Ha ragione Bambini Guarda Il bambino stupido È tornato Un altro ragazzo Ci avvicina E ruba la palla Da basket Di Brian Brian fa fatica A prenderla Mentre gli altri Ridono No I ragazzi Vanno attorno Per colpire Brian Con la sua Palla Da basket Basta Poverino Mi fa ridere Ma mi dispiace Lo stesso tempo Guardi fuori Dalla finestra Per vedere Brian Circontato Da quei bulli Ora gli contro Corre fuori Diamogli Delle sprangate A tutti i suoi denti La sia obliacona Dove vai Che ti importa Ti interessa Solo vino E saponi Saponi Perché saponi Corri giù Per dargli Una bella Strigliata Ma ti fermi Quando vedi Qualcosa Di inaspettato E non mi ricordo Più che voce Usato Ehi Aspettate Se vi trovo Di nuovo A fare i bulli Con lui Non esiterò A chiamare La polizia Hanno un accello Speziale Per i bulli Come voi I ragazzi Corrono Al riparo E lasciano Brian In pace Brian Stai bene? È tuo? Cochetturro Sì È mio fratello Prendi La faccia Di Brian Fra le mani E notti Che sta sanguinando Il naso Poverino Grazie Non ringraziarmi Non sopporto i bulli I genitori Dovrebbero insegnare I loro figli Ad essere gentili Concordo Comunque Sono Susan La mangia La tua vicina Non riescono a ridere Ogni volta Sì Ti ho visto Sono Xavier Scusa Per il trambusto Di prima Non preoccuparti La signora Smith È difficile Da convincere Porti Brian Al piano di sopra Mentre Xavier Xavier Non so come si Sorride Si allontana Più tardi Ti presenti Per lavorare Al Tipsy Café Poiché Ryan Non è nei palazzi Lavori con calma Aspettando i tavoli Fino a quando Il tuo turno Non termina A domani ragazzi Beh ma davvero Cosa succederà adesso Sulla via di ritorno A casa Non puoi fare a meno Di notare Le decorazioni Che seguono Il tuo cammino È da tanto tempo Che no Festeggiamo Natale Passi nell'appartamento Di Xavier Chiamiamolo Xavier Anche se non ci sono X E lo senti suonare Una canzone di Natale Con la sua chitarra Alcune persone Sono proprio fortunate Non hanno nulla Di cui preoccuparsi Entri nel tuo appartamento E trovi Brian seduto Sul divano Con una scatola Di decorazioni Natalizie Arrabbiati Prendi La scatola Prendi La scatola Cerchi Di prendere La scatola Ti prego Mi dispiace Brian Prendi La scatola E la rimetti Nell'armadio Scusa Mamma Ma Natale Non è più lo stesso Senta di te Il giorno dopo Tempo Di vestirsi Al lavoro Che cosa Indosserai oggi? Ma cosa Me ne faccio Io di vestirmi Strabella Se tanto Devo fare La La bella cameriera Sì Però questi Non sono Da cameriera Dove cazzarola va? Lasciamola così Fatto Oh andiamo Potresti fare di meglio Ma vaffanbrodo Cioè ma scusami È proprio Eccolo Che Me lo vuolta No Sei al pub La gente Questa notte È sfrenata E ribelle Come al solito Ryan Entra e ti cerca Fra la folla Dove ti nascondi Sotto il tavolo Dietro il bar Allora Sotto il tavolo Che schifo Non mi sporco i jeans Mettiamo dietro il bar Oh oh È ora di sparire Corri verso il bar E ti nascondi Sembra una scena Allata da Francesca In quel momento Qualcuno ti tocca La spalla da dietro Rilassati Sono io Immagino tu sia la nuova Musa Musa Direi più sacco di box Mi fa solo piacere di Essermelo tolto dai piedi Buona fortuna Come ho festeggiato Aspetta È il suo compleanno Ehi bambola Scommetto che ti sono mancato L'altra notte Non è vero? Sì Lavoro più di 60 ore Alla settimana Solo per vedere te Ah Sei ancora arrabbiata Che carina Lascia che mi faccia perdonare A proposito Non mi hai fatto gli auguri Perdi la calma Non importa Scusa Ma sì Non importa Io voglio solo i miei soldi Ah Non è troppo tardi Susan la mangia Non dimenticare che lavori per mio zio Posso finire la tua sofferenza Anche ora Tu zio puoi licenziarlo Non tu Cioè non funziona così La gente non se ne rende conto Comunque Frustrata Gli fa e velocemente gli auguri In fuori dalle piedi Sai cosa? Cantami una canzone di compleanno La pagherai Ryan Tanti auguri a te Tanti auguri a te Canta come un hog I loro insulti ti fanno scendere L'autostima Una lacrima scende sulla tua guancia Oh mio Dio Sta piangendo Questa va sul mio snap Ryan tira fuori il cellulare Quando entra un viso familiare E lo strappa via dalle sue mani Scusati con la ragazza Safier Come hai detto scusa? Ho detto Scusati prima che ti riduca Quella stupida faccia in poltiglia Ma che cazzo robo con me Sicurezza Safier Tu non conosci Ryan Suo zio è il proprietario di questo posto Vai via So cavarmelo da sola A dopo Finisci il tuo turno serale Sei sorpresa Vivendo Safier Fuori dal pub Safier Cosa ti fai ancora qui? Ero preoccupato Dopo aver visto come ti ho trattato Quell'idiota Grazie per avermi difeso Non riesco a credere Che lavori in questo pub Con quel bocciosetto tra i piedi Credimi Non vorrei Prendete la metropolitana E' completamente vuota Cosa ci facevi al pub? Cercavo un lavoro Oh Scommetto che non ti faranno più entrare Dopo quello che è successo stanotte Ah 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 Ci perdono loro Hai provato altri posti? La gente non vuole assumermi Non vuole Sarà meglio che abbiano una scusa migliore di questo Sono stato in prigione Ah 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 Tan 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 Rapprevedisci improvvisamente La metropolitana vuota Sembra pericolosa Stai tranquilla Lontanati Stai tranquilla Non sembra neanche lontanamente Che abbia fatto qualcosa di male E' stato così gentile come è e Brian O era tutta una farsa? Sei confusa Non vuoi giudicarlo troppo presto Sarà meglio che scenda da questa metropolitana Non mi sento al sicuro con lui Trattieni il respiro fino alla prossima fermata E scendi di corsa In apnea lo ha fatto praticamente La signora Smith ne sarà al corrente Devo stare all'erto Ah vi lascio con questo Colpo di scena Ci vediamo nel prossimo video Spero che questo video ti abbia fatto Soprattutto intrattenere Rilassare Soprattutto ridere Ti auguro buonanotte Buon relax Ciao creatura Grazie a tutti